brutto anatroccolo. Un giorno d'aprile, vicino a uno stagno, mentre dei cigni facevano il bagno, da un uovo dischiuso uscì un bel pulcino, di color scuro, un po' birichino. La mamma lo vide e disse: «Povera me! Tu non sei mio figlio! Sai il perché? Le mie piume sono bianche come la neve e il mio collo è lungo, mentre il tuo è breve. Sei brutto e goffo, un po' magrolino. Per essere mio figlio sei proprio bruttino. Forse le uova sono state scambiate, da un altro animale sono state rubate. Vattene via, vai via, lontano, tu sei piccino e molto strano. Io non ti voglio vicino a me, perché mi vergogno di te». Così il piccolino, triste e piangente, si mise in cammino su e giù lentamente. Solo alla sera, stanco e stremato, in un pollaio si è sistemato. Ha trovato riparo con altre galline, con altri fratelli e sorelline. Il tempo passava beatamente, beccando e giocando felicemente. Un giorno, passando vicino a un fiume, vide nell'acqua le sue candide piume. Diverso lui era dalle altre galline, dai suoi fratelli e sorelline. «Chi sono?» si chiese e cercò la risposta, di notte, di giorno, senza mai sosta. E la risposta presto arrivò quando al lago si avvicinò. Lì c'erano uccelli molto eleganti che di nuotare non erano stanchi. Incredulo disse: «Sono uguale a loro!» E tutti insieme fecero un coro felice per aver ritrovato quel bel pulcino che era stato scacciato da una madre cattiva e prepotente che non aveva capito proprio un bel niente. E voi, che sapete il come e il perché, provate un po' a spiegarlo anche a me. Spiegatelo ai sordi, ai ciechi e agli stolti, affinché anche loro diventino colti e imparino quindi a capire com'è che una piccola anatra è diventata un re.